Ciao a tutti, io mi chiamo Lucas e oggi siamo qui per studiare il programma Vieni Seguimi. Studieremo Esodo dal capitolo 14 fino al capitolo 18, ok? E prima di iniziare vorrei chiedervi di condividere questo video nei gruppi della società Zocosto, del quorum, con i vostri amici, con tutti quanti. Insomma, no? Grazie per questo. Allora, per iniziare, vorrei fare una breve riflessione, no? Immaginiamo una situazione qui. Immaginiamo che siamo in trappola, ok? E non abbiamo nessuna via di uscita. Davanti a noi c'è un mare e dietro un esercito. E, e l'unica cosa che riusciamo a fare è avere paura. Il nostro cuore che inizia a battere forte. Alcune persone, no, portando questo a oggi, no, avranno crisi di ansietà, sindrome di panico, ansia, un sacco di reazioni diverse che conosciamo oggi. No? E il popolo di Israele ha passato per questo. Vorrei leggere insieme a voi una scrittura che è come Mosè chiede al popolo di reagire in una situazione come questa. Nel versetto 14, andiamo alle scritture, qui, nel versetto 14, no? Mosè disse al popolo, non temete, siate saldi e osservate la liberazione che l'Eterno compirà per voi. Quello che sentite in quel momento, che sentiamo nei momenti di difficoltà, di paura, è esattamente quello che sentiva il popolo di Israele, davanti al Mar Rosso e dietro l'esercito di Faraone. Non c'era nessun posto da dove andare. E lì, proprio in quel momento, Dio pronuncia una delle promesse più belle delle scritture. Non temete, siate salvi e osservate la liberazione che l'Eterno compirà oggi per voi. La prima cosa che mi colpisce, no, di questo capitolo è che Dio mette deliberatamente, che apposta, il popolo in quella posizione. Quando leggiamo qui, nei primi 4 versetti, um, inizia così, no? E l'Eterno parlò a Mosè dicendo, di ai figli di Israele che tornino indietro e si accampino di rimpetto. E dice il nome del posto, e accampatevi di faccia a quel luogo preso il mare. Il faraone dirà dei figli di Israele, si sono smarriti nel paese, e il deserto li tieni rinchiusi. E di nuovo appaiono le espressioni, io indurirò il cuore di Faraone. E qui, forse per spiegare un pochettino meglio, no? Le persone che hanno scritto l'Esodo, o come possiamo credere, no? Mosè, in quel periodo le persone scrivevano in questa forma per dimostrare che Dio stava permettendo che succedesse una situazione, ok? Quindi Dio ha permesso che il cuore di Faraone si indurisce, ok? È duro in quel periodo, come in quel momento. È Dio che controlla tutte le situazioni, ok? Quindi Dio ha permesso questo. C'è bisogno di molto studio, di linguistica, per capire questo, no? Quindi una persona normale che non ha istruzione, quando legge l'Esodo e vede Dio che indurisce il cuore di Faraone, può pensare che Dio è un Dio cattivo, ma no, non lo è. Che è grazie al profeta Joseph che ci ha spiegato cosa significano questi versetti che dice che Dio indurisce il cuore di Faraone, dice chiaramente che è il proprio Faraone che ha scelto di indurire il suo cuore. Ok? Quindi proseguiamo. E la ragione che Dio dà, no, a questa decisione di mettere il popolo in quella posizione, voglio che tutti, egiziani e israeliti,
sappiano che io sono il Signore. In altre parole, Dio sta preparando una situazione in cui dimostrerà il suo potere, okay? Affinché il popolo sappia che il popolo di Israele sappia che lui è Dio, un Dio capace di aprire il mare e salvare il suo popolo, e che le persone, gli egiziani in quel caso, sappiano che non devono perseguitare o combattere contro il popolo di Dio. È questo il messaggio. E Dio non si dimentica di noi nelle situazioni impossibili, che nelle situazioni difficili. Possiamo portare questo a noi oggi, no? A volte permette situazioni che possono sembrare impossibili per noi, perché vuole che la sua presenza diventi evidente, che sia chiaro che c'è un Dio lì, che c'è un Dio che ci sta aiutando a superare quelle difficoltà. Quindi abbiamo sempre questo in mente: Dio non si dimentica mai del suo popolo. Ora arriva il momento del miracolo, no? E c'è un dettaglio del testo che non voglio perdere, perché voglio condividere questo con voi. Qui, nei versetti 19 e 20, vorrei leggere insieme a voi. Okay? Allora l'angelo di Dio, che precedeva il campo di Israele, si mosse e andò a posto alle loro spalle. Parimenti la colonna di nuvola si mosse dal loro fronte e si fermò alle loro spalle. E venne a mettersi fra il campo dell'Egitto e il campo di Israele. E la nube era tenebrosa per gli uni, mentre rischiava gli altri nella notte. E l'uno campo non si accostò all'altro per tutta la notte. Qui racconta che la colonna di nuvola si spostò dalla testa, ok? Si spostò dalla parte di fronte, o era davanti all'esercito di Israele, no, all'esercito del faraone e davanti al popolo di Israele, ok? E si mette tra questi due. E poi il versetto aggiunge questo, no? Questa stessa colonna era oscurità per gli egiziani e luce per Israele nella stessa notte. Qui la presenza di Dio ha due effetti diversi, okay? Completamente opposti. E mi ha fatto pensare perché? Perché era diverso? Perché per gli egiziani era oscurità e per il popolo di Israele era luce? Mi ha fatto pensare che era la posizione del cuore delle persone, ok? La predisposizione del popolo di Israele. Questo principio lo ritroviamo in Giovanni, nel capitolo 3, nei versetti 19 e 21, e in secondo Nefi, nel capitolo 2, secondo Nefi 26, 10. La luce di Dio non ci lascia mai. La luce di Dio è capace di aiutarci a superare le difficoltà. E qui vediamo che la luce di Dio ha salvato, no? La presenza di Dio. Mi ha fatto pensare molto su come posso, no? O come sto vedendo le azioni di Dio nella mia vita. Se sto vedendo dalla parte degli egiziani come oscurità, o se sto vedendo dalla parte del popolo di Israele come una luce. È un'ottima riflessione da fare, come sto reagendo, come sto vedendo la colonna. Poi sappiamo cosa succede, no? Il mare si apre e qui c'è una scrittura in Corinzi che vorrei leggere insieme a voi, perché il passaggio del popolo di Israele attraverso il mare c'è un simbolismo molto speciale.
quindi vorrei leggere insieme a voi cosa ci insegna l'Apostolo Paolo riguardo a questo. Andiamo qua sulle scritture, Nuovo Testamento, Corinzi, nel capitolo 10, versetti 1 e 2. Oh, no, Nuovo Testamento di nuovo, Corinzi 10. E dice così, ok? Perché, fratelli, non voglio che ignorate che i nostri padri furono tutti sotto la nuvola e tutti passarono attraverso il mare. Tutti furono battezzati nella nuvola e nel mare per essere di Mosè. E tutti mangiarono cibo, lo stesso cibo spirituale, e tutti bevvero la stessa bevanda spirituale, perché bevevano la roccia spirituale che li seguiva, e la roccia era Cristo. Il passaggio del Mar Rosso era un battesimo, una specie di battesimo, no? Una sorta di battesimo. Israele entra nelle acque come un popolo schiavo e ne esce come il popolo dell'alleanza. Morto ciò che era la schiavitù, le dipendenze, la paura, nasce qualcosa di nuovo, che nasce il popolo di Israele. Ogni volta che vediamo qualcuno che scende nella fonte battesimale, in qualche modo sta rivivendo questo momento, e sta abbandonando alle spalle la vecchia vita, le vecchie abitudini, le paure, e sta decidendo di seguire Cristo, di seguire avanti. E vorrei proseguire, no? E vedremo che soltanto dopo 3 giorni, ok? Dopo 3 giorni a un miracolo assurdo, vediamo come reagisce di nuovo il popolo, che era stato, tra virgolette, appena battezzato. Ok, torniamo all'Antico Testamento. Torniamo qui. Ok, Antico Testamento, Esodo, capitolo 15. Vediamo qui cosa succede, ok? 3 giorni dopo il miracolo più grande della loro vita, ok? Penso personalmente che vedere un mare che si apre è più spaventoso di vedere, non so, un fiume che diventa rosso o degli insetti che mi vengono a perseguitare. Penso che il mare sia sia il miracolo più grandioso lì. Ok, 3 giorni dopo quello, il popolo arriva a Mara, città Mara, e trova acqua, ma l'acqua è amara, imbevibile, credo si dice così, ok? E iniziano a lamentarsi, soltanto 3 giorni dopo, 3 giorni, tenete questo in mente, 3 giorni. E una cosa che si ripete spesso in questo capitolo, nel capitolo 15, è che ogni liberazione è seguita da una prova, ok? E non come punizione, ma è un insegnamento. Credo che sia un insegnamento, una dottrina del Signore, ok? Dio non salva il suo popolo per poi abbandonarlo in difficoltà. Non è così, ok? Lo salva e poi cammina con il suo popolo indietro, okay? Dentro le difficoltà successive. E vediamo che, per esempio, qui Mosè, quando vede la situazione, porta la problematica a Dio, ok? Dice, Signore, abbiamo questo problema, abbiamo bisogno di aiuto. Cosa fa Dio? Indica una soluzione, ok? E la soluzione è un legno. Dice Mosè, getta questo legno nell'acqua e l'acqua diventerà dolce. Molti credono che questo legno in qualche modo possa prefigurare, okay? Simboleggiare il sacrificio di Cristo, okay? Nella croce, il sacrificio espiatorio, l'espiazione, possa simboleggiare questo, una situazione, un pezzo di legno
che fa in modo che le difficoltà, le cose amare della vita diventino dolci e belle qui, ok? Poi il legno che trasforma le acque amare, no, come ho detto, è un simbolo. Possiamo vederlo così. Cristo in quel momento. C'è una scrittura in Alma, dice così, ok? Guarda il figlio di Dio con fede e vivi, cominciando da Mosè, e gli fece sì che innalzassero nel deserto il serpente di bronzo, come una prefigurazione di Cristo, sai? Colui che doveva ancora venire. Il libro di Mormon ci aiuta a vedere, ok? Non è solo il legno di mare, non è solo il serpente di bronzo nel deserto, è un intero, possiamo dire così, è un intero linguaggio che Dio usa per insegnarci a guardare verso il suo figlio, Gesù Cristo. E per me questa è la cosa più bella del programma Vieni e Seguimi di questo anno, che ci sta insegnando a vedere Cristo dove forse non avevamo mai visto, a pensare che um, un pezzo di legno che fa in modo che fa che l'acqua diventi dolce può simboleggiare Cristo, il suo sacrificio, ci fa ricordare del suo sacrificio, della sua vita, della sua espiazione. Poi, continuando, no? 6 settimane dopo, nel deserto, un mese, il cibo che il popolo di Israele aveva come scorta, no? Finisce. E il popolo inizia a ricordare, in portoghese c'è una parola che dice saudade, ok? La traduzione più non è giusto dire, ma che saudade è qualcosa di... Ok, dai, saudade. Il popolo inizia a guardare con nostalgia, ok? Il periodo in Egitto. Pensano le pentole che erano piene di carne, il pane che potevano mangiare a voglia. È uno dei momenti in cui la memoria selettiva del popolo di Israele fa dimenticare quanto era brutto la situazione prima, quanto era pesante il lavoro, quanto la situazione era difficile per loro. E Dio qui non possiamo giudicare loro per reagire in questa maniera, perché credo che avrei reagito uguale. E penso che la maggior parte di noi. Dio risponde e vediamo come Dio è un Dio misericordioso, pieno di amore e pazienza verso di noi. E Dio risponde così, no? Con pane che cade dal cielo ogni mattina. Ogni mattina Dio dà del pane per il popolo di Israele. Lo stesso popolo che 3 giorni dopo la liberazione di Egitto hanno iniziato a lamentarsi, poi quando il cibo è finito hanno iniziato a lamentarsi di nuovo, a voler tornare in Egitto, sai? È strano pensare che le persone, dopo tutto quello che hanno vissuto, meno di 2 mesi, hanno già iniziato a pensare in tornare indietro. Qui ci sono delle istruzioni che Dio dà al popolo quando manda il manà, no, il pane che cade dal cielo. E insegna e dice a questo popolo che loro non devono prendere più del necessario. Okay? Ogni famiglia deve prendere la quantità esatta per quello giorno e non devono prendere pensando in tenere qua qualcosa in più per domani o dopodomani. Forse Dio si dimentica di portare il pane domani e teniamo qui, ok? Perché quando loro hanno fatto questo, il pane la mattina successiva non si poteva mangiare, ok?
è perché e loro avevano appena visto di nuovo il miracolo e non hanno seguito le istruzioni. Sai, era un popolo molto difficile, testato. Come siamo noi oggi, uguali. Loro non ascoltano le istruzioni, noi non ascoltiamo le istruzioni oggi, vogliamo fare le cose secondo il nostro parere, il nostro modo di vedere le cose. Succede sempre così. Gesù Cristo insegna riguardo al manà, il pane quotidiano, no? Che loro dovevano mangiare, ricevevano, no? Insegna così: io sono il pane della vita. Chi viene a me non avrà mai fame e chi crede in me non avrà mai sete. Hanno appena ricevuto acqua e cibo, ma avevano ancora fame e sete di spirito. Il popolo faceva ancora fatica a credere, nonostante tutti i 6 miracoli. La manà era un pane per un giorno. Gesù Cristo è eterno. Ma il principio della raccolta quotidiana, no? Loro dovevano tutti i giorni andare a raccogliere i pani e mangiare. Non c'è, e questo mi fa pensare che non c'è conversione, non c'è testimonianza ricevuta anni fa che sostituisce la preghiera, lo studio delle scritture, la partecipazione al sacramento ogni domenica. Il sacramento è la nostra manà, è la nostra raccolta, no? Della manà. Possiamo ogni giorno provare di questo pane quando studiamo le scritture, quando preghiamo a Dio, quando ascoltiamo i discorsi della conferenza. Ci sono vari modi per accogliere questo pane, questo manà. La conversione, la testimonianza richiede impegno quotidiano. Ogni singolo giorno dobbiamo andare a raccogliere il manà. Perché se smettiamo di raccogliere il manà, di rafforzare la nostra testimonianza, piano piano morirà. E nel futuro, con l'esperienza che abbiamo raccolto 10 anni fa, 20 anni fa, non sarà abbastanza per affrontare. Quindi per questo è importante rinnovarla, raccogliere ogni singolo giorno. Vorrei passare a una nuova crisi del popolo di Israele. Okay? Non c'è acqua, ok? Non c'è problema con acqua, cibo, niente. Il popolo contende con Mosè perché l'acqua è finita. Non c'è più acqua, di nuovo. Hanno sete. E Mosè, di nuovo, fa come ha sempre fatto, no? Riceve le lamentele del popolo di Israele e porta a Dio per sapere cosa fare. E la risposta è molto semplice. Dice: Mosè, colpisce quella roccia con il tuo bastone. Mosè colpisce la roccia col bastone e esce acqua. Semplice, no? Un miracolo. E Paolo, in Corinzi, no? Nel capitolo 10, versetto 4, quello che abbiamo appena letto, dice una cosa che cambia il modo in cui leggiamo questi versetti qui in Esodo, no? Paolo dice: quella roccia era Cristo. La roccia viene colpita con il bastone, un strumento di giudizio, sai? E da quella percossa, no? Da quella pietra esce acqua che ha salvato il popolo di Israele.
E Isaia, nel capitolo 53, dice di Cristo, no? Percorso, colpito da Dio, afflitto. E il parallelismo, no? Non è casuale. Cristo viene colpito al posto nostro e dalla sua morte, dalla sua espiazione, esce la vita eterna. Ogni miracolo fisico nel deserto è un'immagine di ciò che Cristo avrebbe fatto per noi. Il legno, il pane, la roccia, tutti puntano all'espiazione del nostro Salvatore, Gesù Cristo, che ha dato se stesso, che dà se stesso, perché noi possiamo vivere. E questi sono alcuni simboli, ci sono altri. E ognuno, no, nel suo studio personale percepisce Cristo nelle scritture in maniera diversa. Quindi vi invito a leggere questi capitoli e vedere le storie che ci aiutano. Non sono soltanto storie antiche, sono insegnamenti per come possiamo affrontare le nostre difficoltà oggi, sono esempi di come possiamo reagire. Poi arriva un altro momento, ok? Altri problemi, altre difficoltà. E qui vediamo che il popolo viene attaccato, ok? Il popolo di Israele. E il Signore manda questo popolo a combattere. Il popolo deve andare a combattere, no? E durante la battaglia Mosè sta sul monte, ok? E sta sulle colli, sul monte, no? Con le braccia alzate, penso così o così, no? Non lo so, possiamo pensare e immaginare in vari modi, no? E quando le tieni alzate le mani, le braccia alzate, il popolo avanza in battaglia. E quando le abbassa per stanchezza, avanza il nemico. È una situazione che non può andare avanti a lungo, perché Mosè è già un anziano qui. E le braccia di un uomo non reggono, le braccia di un uomo anziano non reggono per ore. Okay? È molto difficile. Così Aarone e Hur stanno lì vicino a Mosè a sostenerlo, tengono le sue mani, le sue braccia alzate fino al tramonto. E così Israele vince, no? E nella opera del Signore qui vediamo che nessuno può portare tutto da solo, nessuno può vincere e combattere e fare tutto da solo. Abbiamo bisogno di aiuto, di sostegno, di buone mani che tengono le nostre braccia alzate. Poi, per concludere, qui abbiamo altri due insegnamenti. No? Penso che siano utili per comprendere al meglio la lezione di oggi. Nell'opera del Signore, che ovviamente qui nessuno può portare tutto da solo. La vittoria di Israele e di Mosè, in quel senso, è anche una vittoria di Aarone e di Hur, insieme alle persone che hanno sostenuto. Ogni persona che serve nella Chiesa ha bisogno di qualcuno che la sostenga. E noi siamo chiamati a essere quel sostegno per gli altri. Io devo permettere che altre persone mi sostengano e io devo sostenere le altre persone. Funziona così. Okay? E l'ultimo insegnamento qui di questa lezione arriva nel capitolo 18 di
di una persona che potrei dire inaspettata, ok? Un insegnamento viene di qualcuno che fosse Mosè, non aspettava perché era una persona molto vicina a Mosè, era il suo suocero, e il suo suocero non era del popolo di Israele, era un sacerdote di Madian, ok? Ma quando arriva e osserva Mosè lavorare dall'alba fino al tramonto, giudicando ogni controversia, ok? Ogni problematica del popolo di Israele era Mosè che doveva risolvere. Per esempio, se due ragazzini hanno litigato, portavano il problema a Mosè e Mosè doveva risolvere. Se due donne litigassero, dovevano andare da Mosè e portare le problematiche a Mosè. Per esempio, oggi nelle riunioni, il presidente della società di soccorso, la presidentessa della società di soccorso e il presidente del quorum hanno litigato perché non vanno d'accordo. Dovevano portare dal vescovo, così tutti i membri dovevano portare tutti i problemi dal vescovo, il vescovo si stancherebbe. La stessa cosa è successa a Mosè, solo che in proporzione molto più grande perché erano più di 2 milioni di persone. Di solito un rione ha 100 membri, 150. Ora, Mosè doveva risolvere i problemi di 2 milioni di persone ogni giorno, da solo. E il suo suocero, vedendo quello, dice così, no? Nei versetti dal 7 fino al 18 più o meno, dice così, ok? Mosè uscì a incontrare il suo suocero, gli si inchinò e lo baciò e si informarono scambiabilmente delle loro salute, poi entrarono nella tenda. Allora Mosè raccontò al suo suocero quello che l'Eterno aveva fatto a Faraone e agli egiziani per amor di Israele, tutte le sofferenze patite durante il viaggio e come l'Eterno li aveva liberati. Eletro si rallegrò di tutto il bene che l'Eterno aveva fatto a Israele, liberandolo dalla mano degli egiziani. E Eletro disse: benedetto sia l'Eterno che vi ha liberato dalla mano degli egiziani e dalla mano di Faraone e ha liberato il popolo dal giogo degli egiziani. Ora riconosco che l'Eterno è più grande di tutti gli dei. Tale si è mostrato quando gli egiziani hanno agito orgogliosamente contro Israele. Eletro, suo suocero di Mosè, prese un olocausto e dei sacrifici per offrirli a Dio e Aarone e tutti gli anziani di Israele vennero a mangiare col suocero di Mosè in presenza di Dio. Il giorno seguente, no, Mosè si alza per amministrare la giustizia tra il popolo e il popolo stette intorno a Mosè dal mattino fino alla sera. E quando il suocero di Mosè vide tutto quello che egli faceva per il popolo, disse: che cosa è questa che fai col popolo? Perché siedi solo e tutto il popolo ti sta attorno dal mattino fino alla sera? E Mosè rispose al suo suocero: perché il popolo viene da me per consultare Dio. Quando essi hanno qualche questione, vengono da me e io giudico fra l'uno e l'altro e faccio loro conoscere gli ordini di Dio e le sue leggi. Ma il suocero di Mosè gli disse: questa cosa che tu fai non va bene, tu ti esaurirai certamente, tu e questo popolo che è con te, poiché questo compito è troppo pesante per te, tu non puoi affrontarlo da solo. L'analisi che fa Letro, il suocero di Mosè, non è una critica a Mosè, non sta criticando Mosè, ok? Sta identificando un problema strutturale, possiamo dire così, ok? E la soluzione che propone è molto semplice. Delega. Formate capi di 1000, di 100, di 50, di 10. Le piccole questioni si risolvono a livello più vicino alla gente. Solo ciò che supera la capacità locale sale a livello superiore. E funziona così oggi. Okay? È un insegnamento, un principio che abbiamo oggi nella nostra nella composizione della Chiesa. Okay?
abbiamo un quorum, società soccorso, primaria, scuola domicale, poi abbiamo un rione, un palo, un'area e così via, ok? Fino ad arrivare a Salt Lake City, alla prima presidenza. E poi addio Gesù Cristo. Questo è il primo schema di governo delegato nella storia di Israele. Okay? E non è solo un consiglio di efficienza, è un principio dell'opera del Signore. Ci ritroviamo nelle strutture della Chiesa restaurata, come vi ho spiegato, no? Quorum, vescovi e così via. Ogni chiamata esiste perché l'opera di Dio è molto grande per una sola persona. La struttura della Chiesa non è una cosa burocratica. No, è un Dio che se ne prende cura del suo popolo, che ogni livello di organizzazione esiste perché Dio vuole che nessuno sia lasciato senza assistenza o che non riceva l'assistenza nel momento giusto. Okay? E sappiamo a chi rivolgersi nel momento dell'aiuto. Quindi una sorella ha bisogno di aiuto nella società di soccorso, si rivolge alla presidentessa, o un fratello del quorum al presidente del quorum, una giovane donna alla presidentessa della giovane donna. E poi se il problema, se il presidente, o se il problema è fuori dalla portata del presidente, il presidente porta al suo superiore. E se il superiore del presidente non riesce, va avanti fino ad arrivare alla sette giusta, ok? Oggi credo che ho finito, abbiamo finito qui. Abbiamo imparato tantissime cose. Sono 4 capitoli, ma sono 4 capitoli bellissimi, pieni di Cristo, di esempi, di dottrina. Abbiamo visto 7 di insegnamenti in questi capitoli. Noi abbiamo studiato il capitolo 14, 15, 16, 17, 18. Sono 5 capitoli, non 4, Lucas. Dio combatte per il suo popolo, ok? Non a distanza, non in modo astratto. Lo guida con una colonna di fuoco, nuvola, no? Lo nutre con pane che cade dal cielo, d'acqua da una roccia e sostiene le sue braccia stanche. E alla fine trasforma l'amaro in dolce. Ogni singola cosa che fa in questi capitoli punta verso Gesù Cristo. La salvezza al mare, il legno, la manà, la roccia colpita. Vorrei condividere con voi questi insegnamenti e invitarvi a leggere, studiare le scritture. Ok? Se questo video vi aiuta, come vi ho chiesto, condividetelo con i vostri amici, familiari, nei gruppi da Rione, Società Soccorso, Quorum. E vi lascio questo video nel sacro nome di Gesù Cristo. Amen.